Grazie. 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 Sì, siamo a Rambo, eh? Sì, è a Rambo? No, è il Conte Baracca. No, è i fioli legittimi al muslin. Ricci, Remo. È un corto, è un corto, è un corto di sottose. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Ma vuoi sempre per i culi. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Voi a te, un instante a 5 cento. Oh, una buona tona. Oh, un po' di partire, un po' di Gugè, un po' di Gugè, un po' di Gugè.